Ci tengo quindi, in base a questo ultimo aspetto, questa ultima considerazione, a sottolineare quelli che sono i due aspetti principali dei numeri naturali: l'aspetto ordinale e l'aspetto cardinale. Con i numeri naturali noi possiamo, possiamo definire quanti oggetti ci sono in un insieme, d'accordo? Quindi 5 oggetti, 3 oggetti, 12 oggetti, eccetera, eccetera. Questo è l'aspetto cardinale, un po' come abbiamo visto con gli insiemi, va bene? Mentre l'aspetto ordinale dei numeri naturali ci porta, grazie anche alla parola stessa, a dare un ordine con cui si presentano gli oggetti. Il 2 è collegato al secondo, a una seconda posizione, il 3 a una terza posizione, l'1 a una prima posizione, d'accordo? Quindi un primo, un secondo, un terzo, un sesto oggetto, un ottavo oggetto, un undicesimo oggetto, eccetera, eccetera. Va bene? Ripeto, tutto questo lo si può, costruire graficamente grazie alla semiretta orientata dei numeri naturali. Passiamo ora a quelle che sono le operazioni con i numeri naturali. Siamo a pagina 2 e 3 del libro, va bene? Possiamo inizialmente considerare 4 operazioni che ben conosciamo: addizione, moltiplicazione, sottrazione e divisione di numeri. Faccio già sottolineo già un primo aspetto per il quale si tende a accorpare addizione e moltiplicazione da una parte e sottrazione e divisione dall'altra, proprio perché questi due raggruppamenti di posizioni sono fatti secondo delle affinità ben precise, che adesso vedremo. Cos'è l'addizione? Andiamo a dare una definizione di addizione. Dati due numeri naturali, n ed m, detti addendi, l'operazione di addizione associa ai due addendi un terzo numero s, detto somma, che si ottiene partendo da n e procedendo verso i successivi di n volte, tante volte quante ne indica il secondo addendo m. Questa operazione la facciamo quindi con la semiretta orientata, va bene? Rappresentiamo questa operazione grazie ad n e m appena specificati, quindi n più m uguale quindi a s, d'accordo? Facciamo un esempio di addizione. Diamo ad n il valore 3, diamo ad m il valore 5. Sappiamo benissimo che 3 più 5 fa proprio 8, d'accordo? E andiamo a rappresentare questa operazione con la semiretta orientata dei naturali. Ci posizioniamo quindi in n, va bene, e ci spostiamo tante volte sulla destra, perché è l'addizione, quante ne indica m. Vediamo che otteniamo proprio il valore di S, spostandoci quante volte? 1, 2, 3, 4, 5. Siamo spostati tante volte quante ne indica m, va bene? Quindi siamo spostati verso appunto i successivi di n, così come ha detto l'addizione. Ok? Andiamo invece adesso a dare la definizione di moltiplicazione. Dati due numeri naturali n ed m, detti fattori, mi raccomando, i fattori identificano l'operazione di moltiplicazione, gli addendi invece identificano l'operazione di addizione. Ripeto, dati due numeri naturali n ed m, detti fattori, l'operazione di moltiplicazione associa ai due fattori un terzo numero p, detto prodotto, che si ottiene sommando n addendi tutti uguali ad m, d'accordo? Questa operazione di moltiplicazione quindi si identifica in questo modo: n per m e si ottiene il prodotto p, va bene? Questa operazione quindi è
costruita grazie a una serie di successive addizioni. D'accordo? Facciamo quindi un esempio. 6 per 2 è uguale a 12, perché? Perché siamo andati a sommare, quindi siamo andati ad addizionare il 6 due volte, tante volte quante ne indica m. D'accordo? Quindi alla fine una moltiplicazione è riconducibile ad una addizione. Ci sono quindi che 6 più 6 uguale a 12. Va bene? Le operazioni di addizione e moltiplicazione si dicono operazioni interne all'insieme di numeri naturali. Operazioni quindi interne. Perché sono operazioni interne all'insieme di numeri naturali? Poiché utilizzando numeri naturali esse danno sempre come risultato un numero naturale. Da un'addizione tra due naturali otterremo sempre un numero naturale. Da una moltiplicazione tra due naturali otterremo sempre un numero naturale. Ecco che addizione e moltiplicazione hanno già questa prima proprietà in comune, cosa che non avverrà invece nella sottrazione e nella divisione. D'accordo? Infatti, se andiamo a dare la definizione di sottrazione, va bene, scopriamo quello che abbiamo appena detto. Dati due numeri naturali, n ed m, stiamo parlando della definizione di sottrazione, quindi il primo detto minuendo e il secondo detto sottraendo, si dice differenza il numero naturale di, se esiste, attenzione, se esiste, va bene, che aggiunto ad m dà come somma n. Cancelliamo qua un po' di roba. Andiamo a riprodurre quella che è la segnaletta orientata ai naturali. Che ci servirà per fare quindi un esempio. Quindi la sottrazione la rappresentiamo in questo modo, chiamando n il minuendo, m il sottraendo e d quindi la differenza. D'accordo? La differenza rappresenta quel numero che sommato a m dà come risultato il valore n. Va bene? Attenzione, se esiste. D'accordo? Perché? Perché quindi adesso distinguiamo due casi. Primo caso, n maggiore di m, 8 meno 3, cose uguali, ci posizioniamo in 8, andiamo indietro di 3, 1, 2 e 3, cosa otteniamo? Otteniamo come differenza 5, 8 minuendo e 3 il sottraendo, d'accordo? 5, ecco il numero che, sommato a 3, sommato quindi al sottraendo, dà come risultato proprio il minuendo, 8, va bene? Attenzione, ribadiamo, se esiste questa differenza, perché se io adesso vado a fare 3 meno 8, d'accordo? Quindi il minuendo è inferiore al sottraendo, cosa succede? Mi posiziono in 3, vado indietro di 8, 1, 2, 3 e basta, non posso più andare indietro. Esco dall'insieme di naturali. Quindi in questo caso, nell'insieme di naturali, la differenza non esiste, d'accordo? Questo è il simbolo del non esiste, d'accordo? È una E con una barretta, una E rovescio con una barretta, va bene? Quindi qui non esiste alcun numero che sommato a 8 dà come minuendo il 3,
tutto questo nell'insieme di naturali. Ecco che la sottrazione è un'operazione che assolutamente non è interna ad n, va bene? Questa considerazione va quindi confrontata all'addizione e alla moltiplicazione, che invece sono due operazioni interne ad n. Quindi se andiamo a sottrarre tra loro due naturali non siamo assolutamente sicuri di ottenere ancora un naturale. Non siamo sicuri solo se il minuendo è maggiore del sottraendo. Chiaro? Andiamo infine a dare le definizioni di divisione, d'accordo? O quoziente esatto senza resto. Attenzione che questa definizione poi la confronteremo con le definizioni di quoziente con il resto, va bene? Questa è la definizione, dice quanto segue: dati due numeri naturali n ed m con m diverso da 0, n detto dividendo, m detto divisore, si dice quoziente esatto senza resto un numero naturale q, se esiste, che moltiplicato per m dà come prodotto n. D'accordo? Andiamo a rappresentare quindi la divisione. In questo modo. N chiamato dividendo diviso m chiamato divisore è uguale a q, va bene? E q risulta quel numero detto quoziente esatto, se esiste, che moltiplicato per m mi dà proprio il dividendo n. D'accordo? Facciamo quindi un esempio di quoziente esatto: 24 diviso 8 è uguale a 3, quindi 3 è il quoziente, e 3, quoziente esatto, è quel numero che moltiplicato il divisore 8 mi dà proprio il dividendo 24. Attenzione, se esiste, d'accordo? Perché se noi andiamo a fare 24 diviso 5, d'accordo? Non abbiamo nessun quoziente esatto, quindi non esiste negli insiemi naturali questo quoziente esatto, non esiste quindi quel numero, quel quoziente che moltiplicato per il divisore 5 mi dà come risultato il dividendo 24, d'accordo? In questo caso usciamo dalla definizione di divisione con quoziente esatto e andiamo nella definizione di divisione del quoziente con resto. Ecco che la divisione negli insiemi naturali non è assolutamente un'operazione interna, perché della divisione tra due naturali non siamo assolutamente sicuri, vedesi questo esempio, di ottenere ancora un numero naturale, d'accordo?